Allora se mi marco a Infinity 1 ma col cazzo Ok, ecco, ecco Mannaggia a me C'è un barbecue facevo per i Mama Yala Questa serie mi sta uccidendo No, no Ciao a tutti nini Benvenuti in questo nuovo video Oggi stiamo qua nella Ragecraft 3 La mappa impossibile E andiamo subito a vedere dove ci porterà oggi il cuore Oh i miei capelli che oramai hanno una vita Proprio che ci possono portare anche in macchina Perché oramai sono maggiorenni oramai Come vedete siamo in questa casupola E cos'era questa casupola? Era la casa del maestro sensei di sto cazzo E noi dovevamo andare E vi guardo abbiamo tipo un jump boost in questa zona Dovevamo andare a ammazzare gli altri sensei Che non mi ricordo quanti sono ma Tanto li troveremo Nelle varie zone che troviamo adesso Tutto questo parkour dobbiamo fare sta gran ceppa di parkour Questi sono tutti i ninja che ci vogliono uccidere E che sono un grande problema Come ora se mi marco a Infinity 1 ma spero di sì col cazzo Ok il problema è che per fare sto parkour Le hanno un bordello perché A parte andiamo qua sotto e non sono mai stato Che magari è una zona utile Oppure no Oppure no Ok Laggiù ci stanno già Stanno già prendendo Ci stanno già diciamo Accerchiando Come vedete questa zona funziona così no? Cioè in pratica tutte le volte che Voi vi chiudete in un angolino Praticamente dovete fare il segno della roce Non solo perché siete già morti Noo Eh ho capito ma è impossibile Avete visto quanti erano? Ecco Ecco Mannaggia a me Io dico ma hanno avuto uno da fare il giorno Madonna Eccolo quale è lo spawner A parte gli scherzi mi dovranno buttare giù Eh non devo demordere Non devo demordere Un creeper che esploda Un creeper che esploda Me lo fa questo favore Ma cosa diamine stai cantando E la miseria quanti ne stai prendendo Sai dice la roba di diamante Sbucci Bella vita No non c'è niente Ho i piccoli di pietra E l'accetta di pietra Ho anche la pagina Quello è vero La pagina è tipo Jesus Bam Ok spedico laggiù Se non mi sbaglio Lo spawner dovrebbe essere Qua sotto Un cuore Così Io avevo un cuore Arrivavo lì E bene che ho detto Vabbè La parte con una lana sola Sarà indubbiamente più facile E indubbiamente ce l'ho preso nell'ano Ma quello è un dettaglio irrilevante O meglio È molto rilevante Ma oramai siamo qua a ballare Balliamo Vabbè la strada è libera La strada è libera Me ne frego degli spawner La strada è libera La strada dovrei leggere Dovrei leggere intanto per iniziare Dovrei leggere Se faccio un muro Se faccio un muro E se teno allo scavalchi E se il creeper esplode Ok Basta fare un murettino qui Basta fare un murettino qui Di due per due Loro ci saltano sopra giustamente Ok Vabbè Qui non ci arrivate però giusto Potrei iniziare il piano Ehi Ehi C'hanno le liane Hanno le liane anche loro è vero Potrei iniziare a fare così Magari Potrei eh Dico potrei iniziare a fare tipo così A me lo do anche fuoco Con un secchio di lava Vedi che bordello Facevo un barbecue Facevo Marema Maiala Sarebbe ottimale farlo con tipo una porta Però la porta non ce l'abbiamo Quindi si fa senza porta Appena posso però la faccio Perché se no poco mi rientro Vabbè The master of water Swimming in the river Ante this body was so well Tier of Ok In pratica Lui sta Allora Adesso c'è Tai come cazzo si chiama Che è il maestro dell'acqua Da sto gran cazzo E sta nell'acqua E l'acqua sarebbero le lacrime Dei suoi Dei suoi Ehi Ehi la Dei suoi avversari Non può essere qui Ah ah Si va Aspetta arrivo eh Aspettate mi arrivo Ok Ehi Ehi bimbi Bimbi belli Qui sono più cattivi di prima Qui sono cattivissimi Vai a cagare Ok Ok Ti ho buttato giù Ti ho buttato giù Adesso butto giù lo spawner Ed è fatta Ok E questa zona È abbastanza safety Lasciamo quella roba inutile Come al solito Perché se no ci occupa solamente spazio Proviamo a saltare Anche se sono straconvinto Che questa sia la zona successiva Lì c'è uno smeraldo Lì c'è uno smeraldigno Da cosa Shot by assassin Il nuovo mob Ragazzi l'assassin Abbiamo trovato il nuovo mob Ok K Dobbiamo riaprirla al volo Ma è difficoltosa la cosa Dobbiamo riaprirla al volo E chiuderla anche al volo Ok Possiamo chiuderla al volo Possiamo chiuderla Ho chiesto se Gentilmente Possiamo chiudere Grazie Non fate entrare questa gente Chi l'ha fatta entrare a lei A te chi t'ha fatta entrare Ok T'ho fatta entrare io Bene Chiudi tutto Ok Questo serie mi sta uccidendo Stata scherza A bimbi Stata scherza vero Stiamo qui tutto il giorno E io l'altro non ho un cazzo da fare Quindi fai voi La porta ce l'abbiamo Una la mettiamo qua E una la mettiamo qua Ok Stiamo finendo anche il cocomero Ma è Ma No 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 Questo è uno scherzo Ti stai scherzando Stai scherzando Stai scherzando Cioè non me l'ho scordato Il break C'è una volta fatto Si aspetta vengo Aspetta Aspetta Ha fatto il figo E poi sono morto Ma vaffanculo C'è il bodyguard Amici sportivi Di 3d1 C'è il Bodyguard Ti rendi conto C'è uno Tutte le sfortune Vabbè non ho parole Vabbè io non ho parole Però accettiamo Saccetti si va avanti No Bene Qui c'è l'enderman Che se per caso Va nell'acqua Muore Guarda Ok scappa Vabbè Dettagli Allora Ragnetto Esplodici vai Ok Killiamo 1 e 1 2 Ok Lo spawner è andato Vabbè E fin qua ci siamo Qui dentro la scala C'è qualcosa Non c'è niente Così Una cascata Ciao a tutti Io sono una cascata Lì ci si è buttato il ragnetto Questa è una scagnata Fa andare verso l'alto Ma ovviamente Non si fa da questa parte Ma bensì Bensì Sentite lì Che termini Forbiti Che abbiamo oggi E perché ce l'ha con me Perché Morto Così One shot E se è anche morto Dai fuoco adesso A breve morire dal fuoco Perché lui non muore Lì ci deve essere dell'acqua Probabilmente Oh No No Aspetta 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 Prima di andare lì Vediamo un po' Cosa ci serve al futuro Perché ancora sinceramente Non me la sento La succede di spawner Qua succede di spawner Che mi aiuterebbero Semplicemente Andare avanti Con più tranquillità Qui c'è il famoso assassin Probabilmente Che c'è anche l'archetto Del cavolo E noi adesso spacchiamo lo spawner Però Prima ci spado un creeper accanto Visto ci sta guardando Con diciamo Uno sguardo abbastanza Tivello Non ho Più frecce Ok Non spawnare No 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 Non spawni così a caso Ma voi ve la sentite andare lì sotto Io non me la sento mica Ma chi muo fa a fare Cioè magari c'è dei diamanti lì però Di se potrei fare quest'operazione kamikaze In cosi che volano intanto Potrei fare quest'operazione kamikaze Ecco Mi sa che la fa per forza Operazione kamikaze Sai Sapete mi sa che la fa per forza Operazione kamikaze Però avendo il keep inventory Bastava prenderla La chest Poi basta Si assassini Che mi amazzano Ma chi cazzo sono Ma come si permettono Oramai siamo esperti di questa zona Niente e nessuno Ci può fermare Niente e nessuno Già detto Grazie Possiamo anche ammazzarlo Lui tanto se ne frega Cioè tanto muori male dall'acqua Dove sei? Ma dove stai? Oh Mele d'oro e mele Ah Ah Sì Tutto l'occorrente di cera Per scendere giù tra l'altro D'altro qui infatti Non c'è più niente Possiamo anche Seguire il corso dell'acqua Come degli salmoni Ah tutto sta in baradan E non c'è Io me l'ho già preoccupato Chissà dove andrò a finire Oddio Oh my god No Il ragnettino Dello schifo No Cavolo Sti ragnettini sono fastidiosi Come poi Tra l'altro Qui devo buttarmi nell'acqua Per forza Perché se no Siamo da poi parti Moda dove Ok Si risale da qua Si risale Si risale Si risale Schiantalo via Il ragnetto Eh vabbè Il ragnetto che cos'è Gesù Giuseppe E Maria Ok Ho la golden apple Ho la golden apple Attiva Quindi a rigor di logica Te dovresti anche tipo Esplodere male Cosa c'è qui dentro Pozioni inutili Vulnerability 5 però Dovrebbe essere abbastanza importante Dovrebbe essere Il ragno non mi ha nemmeno toccato Il ragno c'ha la killaura probabilmente Il ragno Ok Dovrei averne un po' adesso Posso anche scambiarle con l'arco Ok Vedere come funziona Ok Sono invulnerabile in teoria Vedere Pum No Ah vulnerability 5 Cioè dovrei essere Dovrei prendere più danno Ho letto male Ho letto invulnerability Con la I davanti Ero immortale E questo gioco è così difficile Te perché Te chi è che ti dai permesso di sponare qui Com'è che sei sponato Non sei mai sponato Durà anni Oramai qui sono saltati gli schemi Oramai fanno il cazzo di fare Oramai Bellissimo Una roba allucinogena Iiii Iiii Credevate eh Che mi buttavo E invece E invece Niente da fare La pozione qui Ho detto che volevo tirare Quanto danno fanno Ma come hanno shottato Tre frecce E un'armatura addosso Avevo un'armatura addosso Sti gran cazzi Però eh Così no Cioè le alermi per combattere il mare La mecchia che me le dà Che laggiù in fondo del mare Io indubbiamente non ci vado nemmeno Se mi danno tre euro e novanta Perché È mortale Quindi basta Ale Ale Dai Dai su Più noiosi diventate Dai Dai su Fammi anche morire così E poi siamo contenti tutti dopo Basta ragazzi ho deciso La strategia adesso è completamente diversa La strategia È completamente diversa Ah Cioè Tutto sto bordello Cioè Tutto sto bordello per un libro efficiency 3 Un libro Efficiency 3 Cosa Vabbè Magari Arrivare in alto È più facile Che arrivare lì nell'acqua Ho pensato Quindi sto per fare un bel pillar jumping Che è davvero difficilissimo Farlo con doppio salto Sti cazzi Sta roba qui L'altro giorno eravamo morti Qui Esattamente qui Sì Qui dove c'è proprio uno smeraldino bellino Qui tra l'altro Molto carino e simpatico C'è un coso qua sotto Che mi sta guardando Mi dirò Ti ammazzo Vabbè Dettagli Qui ci dovrebbe essere uno smeraldo Esattamente E siamo già a due Cioè già Siamo a due Qui ci si può buttare Cioè Appena ho detto la parola buttare Appena l'ho detta Sono spawnati tre creeper Cioè non uno Non due Non tre stella Creeper Ok Non dovrebbero Ok Non dovrebbe esserci altri problemi Quei i reaper almeno Ok Li dovrei avere avvelenati credo Da quello che ho capito Ok Sono gli one shot In pratica Qui cosa c'è Qui c'ero già stato Se non sbaglio Sì c'ero già stato Infatti Tra l'altro la mia accetta È l'unica arma fedele Che mi è rimasta Insieme alla pagina Del cavolo E mi è rimasta Prenzionamente bella Quindi Ah tutto stambaradamper Ero qua io Vabbè Cioè basta che corressi qua Ed ero già arrivato E vabbè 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 Ah no Ok era molto più facile Da qui Ok Adesso il salto Si tratta di parkourismo E io Saperi Insomma Eeeee Aburde E che Fa dire se muoiono easy Morite easy Sì abbastanza Effettivamente Morite abbastanza easy Quando avete la swiftness Witherfish potion Addosso Che non sponate Non sponate Bambini Fate i bravi Fate i bravi Ok Finalmente Oh Ragioniamo Ora possiamo iniziare a ragionare Perché Se no davvero Delle frecce Finalmente Del pane extra Una spada Che Ripeto Possiamo mettere Missimo a posto di via di legno Senti Il libercino Feather falling Me lo infido direttamente Lì dentro Almeno siamo sicuri Continuiamo Per la nostra Stradar Qui c'è due worky benchy Ci sarà un motivo Delle fornaci Con Assolutamente Niente dentro E ti arriva proprio lui Poi Pem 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 Tendi l'arco E Qui iniziamo ad essere Un po' troppi Quindi iniziate a volare Anche di sotto voi Bravi Tutte e due Volate un po' più Giù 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 Vola via Perché non volano via È l'abilità di quest'arma Farvi volare via Farvi volare via Morisce Ho messo una torcia Almeno dovrebbero spawnare Con meno frequenza Tanto li vediamo arrivare In lontananza Li vediamo arrivare Questo video possiamo Killare così Easy No No Niente Quanto danno Mi hanno fatto Oh Mio Dio Voi siete un po' Cattivelli con me Siete cattivi Siete cattivi Quanti danni fate poi Cioè siete mostruosi Fate un danno pazzesco Pazzesco Morite dal fuoco Perché alcuni muoiono Altri no dal fuoco Lui dovrebbe morire dal fuoco Questo via a destra Dovresti Adesso muori dal fuoco Muori Muorici Io bevo una pozione della vita va Ecco Della strength Voi dovrei shottare tutti In teoria Te compreso Dovresti morire Velocemente anche E non muore uguale Vabbè K Muori Vabbè vuoi di sotto Te Va bene così Pozione della strength No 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 Per niente Per niente Oltre se volavo di sotto No Per nulla Però te nemmeno Te neanche Sono volato io di sotto Ok Va bene Mi arrendo Guarda ragazzi Mi arrendo Basta Mi arrendo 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 Grazie.